Situazione attuale, però la voce mi sta ritornando, eh amore? Potrei anche tenere l'essenza per un po', eh? Quasi stamattina mi hai detto che mi manca la tua voce quando ti ritorna. Dobbiamo sciroppire l'entrima. Situazione attuale, però la voce mi sta ritornando, eh amore? Potrei anche tenere l'essenza per un po', eh? Quasi stamattina mi hai detto che mi manca la tua voce quando ti ritorna. Dobbiamo sciroppire l'entrima. Situazione attuale, però la voce mi sta ritornando, eh amore? Potrei anche tenere l'essenza per un po', eh? Quasi stamattina mi hai detto che mi manca la tua voce quando ti ritorna. Dobbiamo sciroppire l'entrima. Dobbiamo sciroppire l'entrima.